Adi, ar, ai, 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 ai Che ha fatto perla la rossa ora decessa durante la rissa? Ha fatto la mossa Chi? Polla la lezza Perla la rossa? Io sono innocente e non mi guardate con quegli occhi, io sono puro Voi siete gli assassini, siete tutti assassini Mamma, uccidono il tuo figlio Su, Arce, lasci stare, signore, come se non si è accettato Io sono una donna ardente, esuberante Se voglio, so essere gentile, carino Tene, so dire frasi dolci, appassionate Ma disgraziato, ma che sei de ghiaccio?